7, tenere 30, al palo, 3 meno corta, molla, e si sinistra 7, molla 30, al poggio sinistra 3, vai, molla, 80, vista, taglio a destra, 3, sinistra 3, 2, 1, vai sinistra 5, 20, destra 2 più, allo specchio lascia Poi apre, diventa la rotta, 5 più compressione, per sinistra 7, attenzione, destra a fondo, con sinistra 5, meno 3, 2, 1, vai sinistra!